Oh, finalmente una giornata con il lago calmo. Era un po' che non lo trovavo così, speriamo in bene. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Sto senti a me ne ho faccio, no, no. è stato bello guarda che bello guarda che bello e che cazzo è? è sotto la rete la tiri su un po' ma dopo va giù ecco fatto il pezzo è rimasto però guarda la rete proprio viene su fino sui 15 metri non c'è non è non è Grazie a tutti. Stasera la nostra bella pescatina di persici l'abbiamo fatta. Guarda che lago. Dai che andiamo. Guarda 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 che andiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh che bello, oh che bello, oh che bello. La mattina è bella, un po' fredda. Meno uno, cavoli. Andiamo, andiamo a cercare i festi, ci va. Oh che bello. Trucca, trucca il persicone, trucca, trucca, trucca. Non è uno, sono due, uno col verme e uno col aula. Ma pensate, uno col verme, trucca, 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 trucca il persicotto. Ora che bello, guarda che bello, guarda che bel persicotto. Oh che bello, guarda che bel persicotto. Oh che bello, guarda che bel persicotto. E' un po' fredda. E' un po' fredda. No. E' un po' fredda. Grazie a tutti. Vai e fai la tua vittima. No, no, qui ci vuole il guadino. Qui è meglio prenderlo con il guadino. Buoia che persico. Allora che sberla. Sembra bello anche questo. Allora. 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 Che bello. guarda che bei persi i coppi già tiriamo su e andiamo guarda che persi guarda che persi guarda che persi guarda che persi guarda ma guarda che guarda che così guarda che guarda che guarda che guardata in che persico anche questo. Eccolo qua, facciamo l'ultimo.